Ancora oggi, dopo tanti anni, mi chiedo qual è il colore del glicine. Avevo 20 anni, avevi 20 anni. Sotto la pergola del giardino i tuoi seni si offrivano dolcemente alle mie mani, mentre i grappoli profumati del glicine si lasciavano accarezzare dal vento leggero della primavera appena arrivata. Il ricordo di te ora, dopo tanti anni, è il ricordo di quel colore. Forse era il colore delle tue labbra che passavano dal rosso al violetto dopo la frenesia dei nostri baci. Forse era il colore della tua pelle bianca dolcemente martoriata dai miei troppo impetuosi abbracci. Forse era il colore dell'alba che illuminava con garbo i nostri corpi ancora intrecciati dopo una notte d'amore e inondava di rosa violetto le pareti bianche della nostra stanza, regalandole il colore del glicine. Inondato di quel tenue colore le pareti della mia stanza, che a qualsiasi ora del giorno, della notte, d'estate, d'inverno, con il sole o la pioggia, ricorderà sempre quelle albe di primavera che illuminavano i nostri corpi ancora intrecciati dopo una notte d'amore.